Gesù, io spero in te, Gesù, io amo te, Gesù, confido in te. O Maria, noi siamo tutti tuoi, intercedi con Sor Faustina, le grazie della misericordia, il tuo figlio divino elargirà. Gesù, io arredo in te, Gesù, io spero in te, Gesù, io amo te, Gesù, confido in te. E vogliamo, per questo quadro della Divina Misericordia di Gesù Misericordioso, vogliamo passare per le strade del nostro quartiere, benedire tutti gli ammalati, benedire le famiglie, benedire chi sta vivendo dei momenti di difficoltà nella propria vita. Affidiamoci alla misericordia di Dio, all'amore di Gesù, che Gesù, passando per le strade, possa far sentire nel cuore di tutti noi il suo amore, la sua tenerenza, la sua misericordia.